Andiamo in là Andiamo in là Andiamo in là We will make them run Bello, ok Uno è giallo Cos'è un simson Highway è uno Highway sarà bella Tu hai un'idea 1 truck Voglio vederlo anche tu il pipipase? Gnobi Ciao Bellissimo Ok C'è colpo 1 mid Si Collateral non ci credo Finito una bomba Si credici 96 in 2 Possiamo comprare un altro eco Un altro eco Un altro eco Full eco Avete comprato tutti in simultanea Questo è per dimostrare cosa ne pensiamo del tuo full eco Aspetta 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 non apri aspetta Vieni qua, vieni qua, vieni al bordino Vieni al bordino Vieni al bordino Cioè Ma che lo dice sul boost? Ma che scelto a fare? Oh, sono qui Bravo Si vede lui le gambe Oh Come avete mai Lo sdigos FBI Neanche come mi va Sono un FBI Per me? Ci muore Anche per me Per me si è andata a fanculo Ma che mi è? Bussatemi raga che vi faccio vedere le grandi planes Quittato Ucciso Ucciso C'era un altro Ucciso Due tassi Un'occhiaventa Medduna Oh percadio Occhio Ucciso Eh ovviamente 72 in 6 Due meno Ah ma sono solo Eh ma raga Uh no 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 Eh ma l'ho visto sto zingaro No Oh no No Fregato male No raga Mi è uscito dal suolo Come Aldo Giovanni e Giacomo Della sabio O shiner Non guarda